Una bellissima idea, portare insomma il Festival delle Foreste, questo ricordo storico, ma io credo molto attuale, rispetto al legame forte fra Venezia e i nostri boschi, credo sia stata una idea illuminata, perché parlare di boschi in mezzo alla foresta del Cansiglio credo che abbia un valore insomma, culturale, sociale e anche insomma, di pensiero molto molto elevato. Per fare cosa? Per capire che la filiera del legno, le nostre foreste sono uno degli elementi fondamentali per garantire la presenza e la vita dell'uomo in queste valli, per garantire e per cercare di fermare quello che è, credo, il problema principale delle nostre montagne, di tutta la montagna bellunese e veneta, che è lo spopolamento. Per fermare le popolazioni dobbiamo creare le condizioni di sviluppo e il legno, il bosco, le foreste sono un pezzo importante di queste condizioni di sviluppo, insieme al turismo, insieme alla risorsa acqua, eccetera eccetera. Quindi imparare e cogliere anche le buone pratiche che Veneto Agricoltura quotidianamente esercita in questa foresta può aiutare ad esportare queste buone pratiche, ma soprattutto a lavorare a tutto tondo dentro la filiera del legno per implementarla, costruirla in maniera sempre più importante, perché il valore del legno rimanga anche in termini economici nel territorio bellunese. Quindi la foresta si può coltivare, è una dimostrazione qui in Cansiglio, però deve essere anche esportata nelle altre foreste. Assolutamente sì, le buone pratiche vanno sicuramente esportate, va colto il messaggio di positività di queste gestioni e va soprattutto capito fino in fondo che un elemento naturale come la foresta, un elemento primario, un bene comune come viene definito, come le nostre foreste, possono diventare un elemento dello sviluppo. No, per troppi anni abbiamo trascurato questa filiera, no? L'abbiamo relegata insomma, a una nicchia del valore produttivo delle nostre valli. Ecco, credo che oggi sia giunto il momento di cambiare radicalmente tendenza e considerare questa a tutto tondo un elemento della produttività del nostro territorio, non fine a se stessa, ma per il mantenimento ambientale dall'altra e il mantenimento della vita dell'uomo dall'altra. E quindi perché questo succeda cosa bisogna fare come prima cosa? Io credo che sul fronte della gestione delle foreste noi proprio con i buoni esempi, anche esempi del pubblico, siamo molto avanti. Io credo che quello che serve più di tutto oggi nei nostri territori e in particolare in provincia di Belluno è completare la filiera. Noi non abbiamo un grande centro per la trasformazione del legno, oggi abbiamo delle tecnologie e abbiamo un futuro rispetto all'utilizzo del legno che deve essere al passo con le nuove tecnologie. Pensate alla bioedilizia, pensate a quello che sta succedendo in Italia rispetto a soltanto a 20 anni fa. 20 anni fa pensavamo che la casa fosse solo di mattoni e cemento, oggi non è più così, lo sappiamo. Su questo però bisogna essere sul pezzo da un punto di vista tecnologico, da una parte no? Un buon mantenimento delle nostre foreste anche in un senso produttivo e soprattutto di tutela e salvaguardia del nostro ambiente, dall'altra la trasformazione del bene primario legno perché la plusvalenza, l'utile rimanga in questi territori. Oggi, ahimè, l'utile maggiore viene esportato, sono i nostri paesi contermini, insomma, l'Austria in particolare, senza guardare troppo in là, che fa questa trasformazione e si tiene questa plurivalenza. Noi dobbiamo agire lì e questa è una grande sfida di tutti, del pubblico ma anche del privato, insomma degli imprenditori del settore.